lungo la strada che costeggia il fiume mia pomeridiana passeggiata mio ristoro alto nell'aria improvviso un rumore smorzato due aquile in amore l'impetuoso avido contatto l'unione alta nello spazio artigli che si afferrano si intrecciano una ruota selvaggia viva turbinante quattro ali che battono due becchi una massa vorticosa strettamente avvinghiata che cala in cerchi si rovescia s'arrotola cade giù a precipizio finché sul fiume sospesi ancora uniti la calma ad un istante un immobile muto bilanciarsi nell'aria poi il distacco gli artigli che si sciolgono le ali lente e salde nuovamente piegate verso l'alto i loro voli diversi separati lei il suo lui il suo seguendo